Buongiorno nella pace di Gesù, shalom. Glória a Dio per questo giorno, glória a Dio, una temperatura meravigliosa. Alleluia. Che possiamo capire la parola di Dio qui attraverso l'Apostolo Paolo, che era pieno del Santo Spirito. E se tu non conosci le dottrine dell'Apostolo Paolo, allora non conosci le vere dottrine della Chiesa di Cristo Gesù. E tutte le chiese di Cristo Gesù, non importa se è cattolica o protestante, evangelica, messianica, questo non importa. L'importa è che obbedisca la parola che Gesù ci ha insegnato, che gli apostoli hanno ci insegnato. Amen, glória a Dio. Non litigare per conta di dottrine che gli uomini creano. Va a leggere la nuova alleanza, almeno un Evangelo. Almeno un Evangelo. Evangelho, non so perché che alcuni parla Vangeli, altri Evangelo, non lo so. Penso che italiano è Vangelo, per noi portoghese è Evangelo. In verità noi non parliamo Evangelo, noi parliamo Evangelho. Ma bisogniamo conoscere il Vangelo di Gesù e gli scritti apostolici. Andiamo a leggere. Seconda ai Corinzi 9, oggi è capitolo 9, seconda ai Corinzi. E dice così: quanto alla sovvenzione destinata ai santi, è superfluo che io ve ne scriva. Amen? Questi santi non è questi santi che tu conosci oggi, che si parla nella Chiesa Cattolica, e neanche sto parlando male di loro, sto dicendo così, che questi santi che Paolo dice aqui erano quelle persone della Chiesa di Gesù Cristo che aveva in quell'epoca, e anche noi siamo santi, ok? Non c'è nessun problema di chiamare quelli che hanno fatto parte della Chiesa di Gesù, non c'è nessun problema di chiamare loro di santi, non c'è nessun problema di chiamare quelli di oggi di santi, perché è la Bibbia che dice non seguire le dottrine umane, seguire quelle che Gesù e gli apostoli hanno detto. Andiamo. Quanto alla convenzione destinata ai santi, è superfluo che io ve ne scriva, perché conosco la potenza dell'animo vostro. Oggi tem molta potência d'animo, molta potência. Ognuno c'è una potenza d'animo, ma per litigare, per fare confusioni. Andiamo a leggere. Perché conosco la potenza dell'animo vostro, per la quale mi vanto di voi, presso i Macedoni, dicendo che
la caia è pronta fin dall'anno scorso e il vostro zelo ne ha stimolati moltissimi. Amen. Lì si parla di quella opera che quegli fratelli facevano lì nella una città che si chiamava Acaia, un'opera di evangelizzazione. Andiamo. Ma non mandato i fratelli affinché il nostro vantarci di voi non abbia a essere smentito a questo riguardo e affinché, come dicevo, siate pronti. Non vorrei che venendo con me dei Macedoni e non vedendovi pronti, noi, per non dire voi, abbiamo a vergognarti di questa nostra fiducia. Se qualcuno c'è fiducia in te, non dare il motivo di vergognarci le persone. Perciò ho ritenuto necessario esortare i fratelli a venire da voi prima di me, per preparare in anticipo la vostra offerta già promessa, affinché essa sia pronta come offerta di generosità e non di avarizia. E Paolo chiedeva un'offerta, ma non era un'offerta proprio per Paolo, era un'offerta per la Chiesa che aveva necessità. La Chiesa di Gerusalemme aveva molta necessità e Pietro ha detto: Paolo, va a predicare ai gentili, ma fa un'offerta per la Chiesa di Gerusalemme, perché quella Chiesa era molto perseguitata, molto. Forse anche i fratelli non riuscivano neanche a trovare un lavoro per essere cristiani. E così Pietro ha detto: Paolo, il Vangelo è una cosa, il Vangelo di Gesù Cristo è una cosa molto importante, di molto valore. Amen. E nel principio gli ebrei volevano che il Vangelo doveva essere predicato appena tra gli ebrei. E poi Dio ha chiamato Paolo perché doveva pregare ai gentili. E chi conosce tutta la storia, se tu non conosci, cerca com'era per non stare ingannato. Ci sono in mezzo protestanti e che loro non conoscono la vera storia del cristianesimo, ma i dottori teologi, non so come si parla, e loro pensano che sanno molto, che c'è molta sapienza del Vangelo, ma non c'è tanto.
Il Vangelo ha cominciato a essere predicato appena parlando in memoria di loro apostoli, discepoli, ok? Non c'era Nuovo Testamento in quell'epoca. Andiamo avanti, per la gloria di Gesù. Ora dico questo, chi semina scarsatamente mieterà altresì, scarsatamente. E chi semina abbondantemente mieterà altresì, abbondantemente. Dia ciascuno come ha deliberato in cuor suo, non di mala voglia, né per forza, perché Dio ama un donatore gioioso. Amen. Ci sono molti cristiani ricchi, ma ci sono quelli poveri. E c'è una mancanza di ugualità. Ma quelli che c'è molto, aiuta quelli poveri, perché tu non porti niente con te quando muori. Aiuta i poveri, perché quelli che tu porta insieme quando muori è quelli bene che tu fai in questa terra. Ci sono molte persone che orgogliano di essere evangelico, credente in Gesù Cristo, ma non fa del bene al prossimo. Ci aiuta, Signore. Ci aiuta a capire perché non sia molto nell'inganno di questo mondo senza Dio, ma anche le chiese hanno bisogno di praticare le vere opere da Dio. Amen. Sia un donatore, ok. E Paolo ha detto, perché Dio ama un donatore gioioso. Se tu hai condizioni, fa delle donazioni, cerca una organizzazione che fa bene il lavoro per Dio, o aiuta la persona che tu trovi vicino a te. Andiamo, vieni con noi, Gesù, aiutaci. Dio è potente da fare, Dio è potente da fare abbondare su di voi ogni grazia, affinché, avendo sempre in ogni cosa tutto quello che vi è necessario, abbondiate per ogni opera buona, come está scritto. Egli ha profuso, egli ha dato ai poveri, la sua giustizia dura in eterno. E così è il nostro Dio. Parlare male della Chiesa Cattolica su YouTube, su Facebook, è facile. Difficile è aiutare i poveri. C'è molto egoismo tra alcune persone di chiesa. Che Dio ti libera. Andiamo a leggere. Colui che fornisce al seminatore la semenza e il pane da mangiare, fornirà
e moltiplicherà la vostra semenza e accrescerà i frutti della vostra giustizia. Amen. Così arricchiti in ogni cosa potrete esercitare una larga generosità, la quale produrrà rendimento di grazie a Dio per mezzo di noi. Hanno fatto molte chiese carissime, in tutta l'Europa ci sono le più grandi chiese, la Chiesa cattolica ha fatto molte chiese che ha un valore molto alto, ma anche i protestanti evangelici anche hanno molte chiese ricche. In Brasile c'è un ministero che non ha fatto appena delle chiese, ha fatto anche un templo chiamato di Salomone. E molti vanno lì a guardare quel templo carissimo. Ma i poveri che è il corpo di Gesù sono le persone, non sono il templo, neanche chiese. È fatta dall'uomo. Il tempio di Gesù Cristo sono tutti voi che credono in Lui. E come sta essendo la cura del vero corpo di Gesù Cristo, sia cattolico sia protestante evangelico, e tutti noi sbagliamo. Non pensare che evangelico protestante è perfetto, perché non è, c'è molto sbaglio, molto. Tutta l'umanità in questi ultimi tempi sta sbagliando, sia gli ebrei, cristiani di tutte le parti diverse di fede, ma è come l'ultima chiesa dell'Apocalisse, e Dio dice: compra un occhiale per vedere bene, perché le persone pensano che vedono, che sentono bene, che sta con molta sapienza, però sta come l'ultima chiesa dell'Apocalisse. Poi guarda lì, perché forse nel finale del capitolo 3 di Apocalisse. Leggi pure, perché così capirai meglio come sta la Chiesa in questi ultimi tempi. Ok? Tutti hanno degli sbagli e tutti hanno bisogno della misericordia di Gesù Cristo. Perché l'adempimento di questo servizio sacro sta parlando di aiutare i poveri, ok? Perché l'adempimento di questo servizio
sacro non solo supplisce ai bisogni dei santi, ma più ancora produce abbondanza di ringraziamenti a Dio, perché la prova pratica formita da questa sorversione li porta a glorificare Dio per l'obbedienza con cui professate il Vangelo di Cristo e per la generosità della vostra comunione. Predicare il Vangelo di Gesù anche fa parte della generosità e comunione. Amen. Dio sia benedetto. Comunione con loro e con tutti. Essi pregano per voi, perché vi amano a causa della grazia sovrabbondante che Dio vi ha che Dio vi ha concessa. Ringraziato sia Dio, il Dio eterno Padre, per il suo dono ineffabile. Aiutare i poveri è un dono da Dio. Aiutare i poveri. Non basta appena dire Gesù salva, devi anche aiutare i bisognosi. Vieni con noi, Gesù. Vi lascio, poi guarda su YouTube, Bibbia ogni giorno Elena. E che Dio vi benedica, ognuno di voi, con una benedizione speciale. Che Dio vi benedica con salute, con la parte finanziaria per pagare i debiti e ti aiuta con la pace tra i tuoi familiari e con i tuoi fratelli di chiesa. E se non conosci Gesù Cristo, prendete il Vangelo e leggete, perché Gesù viene a prendere tutti i suoi e quelli che non sono di Gesù rimanerà su questa terra con molta sofferenza. Vieni con noi, Signor Gesù, oggi e per sempre. Amen. Glória a Dio, pace, shalom.